Era fresco il suo corpo quando lo avvolgeva la luce del lago. Sulla sponda, a schiena nuda, lei scriveva sull'acqua, meditando che era lì tutto il suo mondo. Poi tesseva favolosi paesi, assetata di cose lontane. Quasi fosse un gioco, una dolce vergogna, sognava per ore, scrutando il fondo e le alture intorno, nella speranza di vedere arrivare qualcuno e parlargli sotto l'ombra di un ramo spiovente.